Spesso la musica mi porto via come fa il mare. Sotto una volta di bruma o in un vasto etere metto vela verso la mia pallida stella. Petto in avanti e polmoni gonfi come vela scalo la cresta dei flutti accavallati che la notte mi nasconde. Sento vibrare in me tutte le passioni d'un vascello che dolora. Il vento gagliardo, la tempesta e i suoi moti convulsi sull'immenso abisso mi cullano. Altre volte piatta bonaccia. Grande specchio della mia disperazione. Grazie. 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 Grazie.